Buongiorno, ecco la nostra prima presentazione di un videocorso sulla nostra centrale INIM. Come vedete è un prodotto italiano, interamente progettato e costruito a Montepadrone, Ascoli Piceno, quindi parliamo di un prodotto totalmente made in Italy. Quella che abbiamo noi qua è una centrale Smart Living 515, ne esistono più di un modello, quindi abbiamo la 505, la 515, la 1050, la 1050L, quindi in box largo, stesse caratteristiche della 1050 ma semplicemente con il box più grande, un alimentatore più grande, e la 10100 che è il massimo del centrale come espandibilità delle zone. Anche questa assolutamente in box largo, perché viene da sé che avendo 100 zone sicuramente le correnti in gioco, quindi gli assorbimenti in gioco sono notevolmente superiori. Allora, nella scheda che vedete poi in sovraimpressione si potranno capire l'espandibilità delle centrali per quanto riguarda appunto le tastiere, le aree di competenza, le zone di ingresso, quali sono le uscite open collector piuttosto che uscite relè, quindi tutti quelli che sono i dispositivi su iBus proprietario appunto di questa centrale, la nostra espandibilità futura. Adesso noi qui stiamo praticamente presentando una centrale che è la 515, diciamo che la 515 è la centrale che va alla grande per la maggioranza, per il semplice motivo che ricopre la fascia media dell'impiantistica, perché 5 zone di base, espandibile fino a 15, quindi si copre abbastanza l'intera gamma. La scatola si presenta in un packaging tradizionale, dove sopra appunto, come potete vedere, abbiamo la tipologia della nostra centrale, se fa una lingua italiana piuttosto che inglese e francese, ma per il mercato italiano viene da sé che saranno tutte quante in lingua italiana, anche se noi possiamo poi scegliere la lingua in fase installativa di prima accensione sulla tastiera fra italiano ed inglese. Cosa fondamentale è la possibilità di poter fare un upgrade delle centrali con le varie revisioni firmware che la casa madre mette in rete, cioè appositamente sul loro sito, previo iscrizione, quindi creandosi un account direttamente sul sito. Quella che abbiamo noi qua è la revisione 5.0, che è l'ultima revisione firmware che è stata immessa nel mercato. Come potete vedere, all'interno abbiamo il nostro box, un box metallico. Ok, tiriamola correttamente. Abbiamo ancora tutte quelle che sono le nostre istruzioni, ok, quindi il nostro manuale d'uso, un breviario su quelli che possono essere gli schemi di collegamento e le tipologie di collegamento della nostra centrale, e le notizie fondamentali importanti che sono riguardanti il primo utilizzo. Qui abbiamo un attimino tutta quanta la documentazione corredata che viene data con la centrale, appunto. Quindi dicevamo, box metallico, assolutamente necessario se vogliamo garantire un certo livello di sicurezza, a differenza dei classici box metallici. Un box metallico dove abbiamo come fissaggio, appunto, come chiusura, le nostre 4 viti negli angoli, le 2 qui sotto e le 2 qua sopra. Sul coperchio della centrale c'è scritto di che centrale stiamo parlando, quindi che modello, se la 515 piuttosto che la 1050 piuttosto che la 505. Andiamo a vedere all'interno. All'interno abbiamo appunto il nostro alimentatore, in questo caso parliamo di una 515, quindi una centrale con un alimentatore da 1,2 A, non parliamo di un alimentatore switching ma bensì di un trasformatore. La nostra scheda, la scheda della centrale, una mostra bancata di morsettiera sotto. Come potete ben vedere, su tutta la centrale abbiamo i nostri
le nostre fustellature per quanto riguarda gli eventuali fissaggi dei cavi, quindi se noi possiamo e vogliamo fascettare i nostri cavi correttamente per dare pulizia all'interno della centrale, lo possiamo tranquillamente farlo senza andare a mettere quelli che sono, che in gergo tecnico chiamiamo i cimici da cablaggio, che con il tempo tendono poi a staccarsi perché sono semplicemente installate con un biadesivo. Corredato all'interno abbiamo ancora il nostro pacchettino, dove, come potete vedere, abbiamo all'interno il cavo già precomposto per quanto riguarda la batteria, quindi i nostri Fastom e il suo connettore speciale per poter essere collegato sulla centrale. Ancora abbiamo le resistenze per poter collegare le centrali, o meglio gli ingressi di centrale con singolo o doppio bilanciamento, se la normativa o se per sicurezza nostra lo vogliamo o ce lo richiedono, e dei condensatori, o meglio delle resistenze che sono per la parte telefonica. Le quattro viti, o meglio anche di più di 4 viti, perché se andiamo poi a volte rischiamo di perderne per quanto riguarda la chiusura del coperchio. Adesso vi presenterò un pochino più nel dettaglio quelli che sono i morsetti d'ingresso della centrale. Sicuramente avremo poi delle altre video recensioni per quanto riguarda poi il particolare del morsetto, o meglio gli schemi di collegamento, di funzionamento e quant'altro necessario. Adesso andremo a vedere quella che è la morsettiera, quindi dove andremo a collegare tutti i nostri cavetti che arrivano dal campo, cioè dall'abitazione, dall'azienda, dal negozio, quindi dove andiamo a installare la nostra centrale. Partiamo da sinistra verso destra, dove troviamo la prima bancata, i primi 5 morsetti che sono dedicati a quella che è la parte telefonica, cioè il collegamento della linea telefonica dall'esterno, quindi la nostra classica PSTN, una linea emulata da un router o una linea over IP, quindi andremo a collegare in questa prima bancata di morsetti. La seconda bancata di morsetti è dove andiamo a collegare tutte quelle che sono le nostre periferiche a campo, cioè con periferiche sono le nostre tastiere, come può essere la nuova tastiera Alien, la tastiera touchscreen, la classica tastiera di tipo la Joy Max o la Joy GR, quindi la nostra tastiera con display tipo LCD, o comunque tutte quelle che sono le nostre periferiche a campo, le eventuali espansioni d'ingresso, le varie sirene via bus, tutto ciò che è via bus. Una terza bancata di morsetti, ricordo che comunque sempre in ordine consecutivo, abbiamo tutte quelle che sono le nostre uscite, quindi qua andremo a collegare la nostra sirena da esterno, piuttosto che la nostra sirenetta da interno, comunque qualsiasi cosa che è un'uscita. Ad esempio negli open collector potremmo andare a comandare le luci, un LED di segnalazione di stato impianto, quindi inserito o disinserito, acceso o spento, accendere o spegnere delle luci, accendere o spegnere il riscaldamento piuttosto che l'irrigazione, cioè possiamo andare a fare la nostra domotica di casa in maniera molto molto semplice. L'ultima bancata di morsetti, sempre da sinistra verso destra, troviamo quelle che sono tutte le nostre zone d'ingresso. Cosa sono le zone d'ingresso? Sono semplicemente quei morsetti dove io li vado a collegare i miei rivelatori, ad esempio quelli che definiamoli gli occhietti che guardano gli ambienti, i volumi da proteggere, i nostri eventuali contatti magnetici, quindi in questo caso un contatto magnetico di tipo filare a scomparsa, il classico contatto a sigaretta per le porte, finestre, comunque per gli infissi. Un contatto magnetico potrebbe essere anche quello da esterno, sempre per porte o infissi, cioè tutto ciò che è un contatto, tutto ciò che noi vogliamo effettivamente fisicamente monitorare a campo. Diciamo che per quanto riguarda la morsettiera è tutto quanto
qui, nel senso che come vedete è molto semplice: prima parte telefonica, seconda parte il bus, terza parte le uscite, quindi tutte le segnalazioni ottico-acustiche, e l'ultima parte tutti quelli che sono gli ingressi a campo. Vogliamo far notare che sull'alimentazione primaria, cioè sull'ingresso di alimentazione 220 volt della centrale, l'ingresso, la linea è fusibilata, vuol dire che c'è un fusibile di protezione, un fusibile di tipo a vetro, di tipo rapido, in maniera tale da proteggermi contro gli eventuali sovraccarichi di tensione piuttosto che corti sulla linea. Volevo appunto fare ancora una precisazione per quanto riguarda il bus. Il bus è un bus di tipo proprietario, quindi che cosa vuol dire? Vuol dire che la centrale può comunicare tramite bus, essendo il bus un canale di trasferimento dati con un protocollo vero e proprio. Si può essere soltanto collegato periferiche che sono della stessa casa, quindi sul bus di comunicazione ci potranno andare solo tastiere piuttosto che sirene bus, piuttosto che espansioni di INIM, quindi della stessa identica centrale. La morsettiera da collegare, il bello del bus è proprio la semplicità, perché sono 4 cavettini piccolini da 0,22 di sezione, del quale 2 sono il positivo e negativo di alimentazione, quindi è l'alimentazione vera e propria, e 2 morsetti, quindi che qua vengono segnalati con D ed S, che sono né più né meno il trasmissione e la ricezione del dato che noi vogliamo far transitare all'interno di quella linea. Il bello del bus è semplicemente che con un bus io posso girare per tutta casa o per tutta l'abitazione, per tutto il sito che io voglio proteggere, e dove ho necessità di poter collegare una tastiera piuttosto che un'espansione d'ingresso, piuttosto che una mia sirena su bus, io apro il bus, cioè interrompo il bus, gli collego in parallelo la mia apparecchiatura e lei funziona correttamente. Quindi ecco, le proprietà del bus sono poi principalmente questo: la possibilità e la flessibilità che io ho di integrare il mio sistema in qualsiasi momento e modo. L'esempio più pratico è: non ho lo spazio all'interno delle tubazioni per poter passare più di un cavo, ho il mio bus che transita lì, apro la mia scatolina, lo taglio, ci collego sopra la mia altra espansione piuttosto che la mia periferica, e lei funziona correttamente. Inizieremo adesso a spiegarvi il principio di funzionamento e lo schema di collegamento per quanto riguarda un impianto di tipo prettamente filare. Ricordiamo che questa centrale nasce filare, ma può essere espansa in via radio, cioè vuol dire che può gestire anche tutto ciò che sono contatti magnetici via radio, telecomandi via radio, sirene via radio, proprio perché è una centrale a 360 gradi che copre tutte quelle che possono essere le problematiche a campo, quelle che noi possiamo fisicamente trovare. Adesso vi spiegheremo quali sono, o meglio, come viene ad essere collegato e come deve essere improntato un sistema di tipo prettamente filare. In questo caso andremo a collegare un infrarosso passivo, che è il classico nostro occhietto che rileva, ecco, le presenze all'interno di volumi, quindi di distanze, un nostro contatto magnetico, che può essere il contatto magnetico della porta d'ingresso piuttosto che della porta del balcone, della finestra, della veranda, quindi tutto ciò che sono delle vere e proprie aperture, una nostra tastiera, quindi l'organo di comando. Ricordiamo sempre che la centrale ha necessità di avere una tastiera per un ovvio motivo, che la centrale è una scatola chiusa, è una scatola metallica chiusa, dove fisicamente io non ho modo di potervi accedere. Ecco perché la centrale necessita assolutamente di una tastiera di comando, che come dicevamo prima può essere di tipo LCD, piuttosto che l'ultima versione di tipo touchscreen. Oltre alla
ma le tastiere che vi ho appena adesso descritto, la centrale può gestire l'inserimento, comunque qualsiasi comando ad essa impartito può anche avvenire tramite un sensore di prossimità, cioè un tag, un lettore di prossimità. Quindi che cosa vuol dire? Vuol dire che noi avremo il nostro sensorino, meglio il nostro lettore di prossimità messo vicino alle porte